Bella lì, peace and love, bombo cladem Sulla strumentale di Nassi, rise and fall Questa volta ogni riferimento a persone, luoghi realmente esistenti è totalmente voluto Questa è controdedicata alla mia vecchia scuola dove sono andato per due anni a polo Senti sta storia, c'avevo un prof a cui piaceva la mia tipa in seconda superiore scuola privata, fatta di laici, di preti e di suore è andata così, un giorno lei è arrivata a scuola con la testa rasata appena l'ho vista all'entrata, l'ho subito abbracciata, l'ho subito baciata sai che ci consista sempre, con la tipa che spacca, la più fatta e poi niente, passano due ore in classe, ricordo ancora c'era inglese entra sui prof resident, una specie di preside mi convoca lì nel suo pazzo d'ufficio e mi spanga addosso un righello da un metro la plastica in front to me, in milioni di pezzi quel prof mi ha aggredito con la violenza dei pazzi con gli occhi spiritati mi ha attaccato al muro mi ha minacciato di farmi perdere l'anno a calci in culo ha tirato fuori storie vecchie e assurde riguardo l'ex della mia tipa e le presunte denunce mi ha detto che l'avevo rovinata, che da rasata sembrava una tossica di strada io non capivo, sembrava ad essere dentro ad un filmino preso di mira dalla gelosia e dall'ira erano i tempi in cui c'era ancora la lira e 4 milioni all'anno per due anni i miei li hanno pagati, li hanno sudati, li hanno investiti su di me ma già a novembre sapevo che non avrei passato l'anno sarei stato bloccato anche se mi fossi impegnato e avessi dimostrato che un frato non lo giudichi dal comportamento, dall'abbigliamento un frato, chi ne sa qua lo sa che è sgamato e lo puoi giudicare dalla caratura della fontantica un carro armato, comunque amanti così con i miei super strippo sta cazzo di scuola e di preti che costa più dell'affitto un figlio sconfitto, motivo per un padre di sentirsi afflitto ma io gliel'ho detto, inutile sto sforzo per recuperare tutto il destino assegnato e guarda caso, a giugno mi hanno comunicato che per dei motivi a caso ero stato bloccato per inaffidabilità e questa condanna è una croce fra me la porterò per sempre come come la voce yes XXXL nella jam original e loco del barrio listen yeah giorno dopo giorno mese dopo mese anno dopo anno la fotta cresce e questo pazzo tu non puoi fermarlo ogni giorno del mese ogni giorno dell'anno io ci sono bro io ci sono hermano grammo dopo grammo la botta cresce e questo pazzo tu non puoi fermarlo no questo pazzo tu non puoi mai boy volevano farci diventare tutti quanti burattini buoni cristiani onesti cittadini questo è il loro motto e non fa per i contadini barriere architettoniche un vanto alla Mussolini se stai zitto e non capisci senti le battute e ridi mi ricordo le preghiere le idee anticommuniste ci hanno insegnato che con soldi paghi la tua libertà io e le mie amiche fuori anticonformisti manifesta contro i finanziamenti pubblici alle scuole private ma qui le leggi le rispettate solo se fanno comodo non se è giusto per tutti solo per quelli che ci guadagnano molta gente a quell'età non ci pensa a queste cose se non ne pensa a quell'età non le pensa neanche altrove se non te ne accorgi prima figuriamoci dopo con un lavoro normale e una vita in foto io me ne fotto ma non nel senso destroide è che già da mo' che la mia mente è sopra un asteroide la fotta di svelare la mossa finta non è finita bocciato dalla scuola e promosso dalla vita BBC Cuts la scuola della strada è la mia preferita impari a non aver paura impari il rispetto che tutto è uguale perché tutto è diverso ti insegnano razzismo in chiesa e dell'universo non sanno dire altro che Dio c'è ma non c'è prova del concetto in questo contesto ovvio essere cresciuto con rifiuto l'autorità non ha potere su di me fra se non è saggezza ma sprezza che muove il giudizio sul mio rap xxxl giorno dopo giorno mese dopo mese anno dopo anno giorno dopo giorno mese dopo mese anno dopo anno la fotta cresce questo pazzo tu non puoi fermarlo ogni giorno del mese ogni giorno dell'anno io ci sono bro io ci sono hermano grammo dopo grammo la fotta cresce questo pazzo tu non puoi fermarlo no questo pazzo tu non puoi mai boy Ma questa va chi ha toccato veramente dentro l'anima profondamente Ogni esperienza che si lascia amaramente serve sempre e sempre Mi ricorderò i primi anni che giravo io da solo per B.O. Confrontarmi con il mondo, confondermi dove ancora mi confondo Ogni affronto è servito per stabilire un confronto Il disagio è servito per creare questa mente da plagio Bellalissimo e le altre, gli altri come te Dedica speciale a chi la scuola la sa fare Chi denuncia corruzioni e vive scambiando emozioni Per tutti gli altri spero che oltre alzarsi presto la mattina Un giorno si sveglino davvero Bella rega, a Beat Boy Chicots è il loco del barrio Gli altri lo possono fare, ma non lo fanno così Peace